oh albero di fico da quanto tempo ormai per me ha significanza il modo in cui tu salti quasi la fiorita e nel frutto per tempo voluto senza esaltarti spingi il tuo puro mistero come i tubi della fontana i tuoi rami contorti spingono la linfa da tutte le parti ed essa dal sonno quasi senza destarsi balza nella felicità del suo più dolce adempimento vedi come il dio nel cigno noi invece indugiamo ci esaltiamo a fiorire e nella sostanza tardiva del nostro frutto finale entriamo traditi a pochi è serbato un impulso si forte all'azione da buttarci si ardere nel pieno del cuore quando la lusinga a fiorire come aria notturna raddolcita accarezza la giovinezza della bocca e le palpebre forse agli eroi forse ai predestinati anzitempo al di là la morte giardiniera piega ad essi le vene in altro modo corrono a precipizio avanti al proprio sorriso come l'appariglia dei destrieri nelle suavi figure a incavo di karnak corre avanti al re vittorioso sì strano come l'eroe è vicino ai morti giovani a lui che importa durare la sua ascesa esistenza avanza senza posa ed entra in costellazioni sempre nuove del suo costante pericolo chi lo rintraccerebbe la ma il destino a un tratto entusiasta lui che cupo tace di noi lo canta nella tempesta del suo mondo fragoroso certo io non odo nessuno così ad un tratto con il flusso dell'aria mi trafiggia il suo tono incupito allora o come volentieri fuggirei la nostalgia o fossi fosse ancora un ragazzo potere diventarlo e sedere appoggiato alle braccia future a leggere di sansone di quando sua madre che mai partoriva poi dette tutto alla luce non fu eroe già in te o madre non cominciò già la in te la sua imperiosa elezione mille fermentavano in grembo e volevano essere lui ma vedi lui prese e lasciò scelse e potere e se egli infranse le colonne fu quando erruppe dal mondo del tuo corpo nel mondo più angusto dove ancora scelse e potere o madri di eroi fonte originaria di travolgenti fiumi voi forre dove già lamentando dall'alto del ciglio del cuore si precipitaron fanciulle future vittime al figlio perché l'eroe passava per le soste d'amore come passa via la tempesta ogni tappa ogni batter di cuore per lui lo portava più in alto passava al finire dei sorrisi già distratto altrimenti